La città di Agrigento, per mio tramite, è orgogliosa e felice di poter porgere anche quest'anno il saluto più cordiale e caloroso agli ospiti, ai gruppi, a tutti quanti qui convenuti. Concordia, fratellanza tra i popoli e folklore, questi temi dominanti del messaggio di benvenuta ai gruppi folk del sindaco di Agrigento Marco Zambuto, letto come vuole tradizione dal balcone della sua stanza e tradotto in più lingue. Un discorso che ha aperto la fiaccolata dell'amicizia, uno dei momenti clou della 67esima sagra del Mandorlo in Fiore e del 57esimo Festival internazionale del folklore. Tantissima la gente che ha fatto da ala al passaggio dei gruppi folk nazionali ed internazionali che con le fiaccole in mano hanno sfilato per la via Atenea. Sono venuta apposta. Da dove arriva? Io di Favara, però sono cresciuta in Belgio. È immigrata in Belgio? Sì. È arrivata qui in questo periodo appositamente per la sagra oppure si trova qui per caso? Anche per la sagra. La sagra del Mandorlo in Fiore ha sempre un suo fascino. Sì, ha sempre un suo fascino perché anche nei mesi prima dei precedenti ha portato sempre un grande movimento, soprattutto a Favara, anche a Agrigento stesso. Questa è la fanfara, cosa state suonando? Allora, questa è la fanfara dell'Associazione Nazionale Bersaglieri di Caltanissetta. Noi siamo lieti di essere di nuovo qui anche quest'anno perché siamo venuti l'anno scorso e quest'anno siamo stati nuovamente invitati e con piacere abbiamo raccolto l'invito. Where you come from? We are from Hungary. Do you like Agrigento? Yes, I like it. Adigheia, Algeria, Bielorussia, Bulgaria, Georgia, India, Irlanda, Messico, Perù, Romania, Serbia, Sierra Leone, Slovacchia, Isola di Pasqua, Cile, Ungheria, banda musicale Città di Paceco con la fanfara dei bersaglieri e gli sbandieratori di Vicari. Sono loro i gruppi concorrenti al 57esimo Festival internazionale del folklore che si contenderanno l'ambito Tempio d'Oro domenica prossima nello spettacolo conclusivo del festival, ai piedi del Tempio della Concordia. Al termine dello spettacolo in piazza Stazione i gruppi hanno poi proseguito la sfilata lungo la via Crone, Callicratide, in via Manzoni per concludere allo stadio e Seneto, ma nel frattempo proseguono i numerosi appuntamenti, ancora festa questa mattina e anche nel pomeriggio, grazie a momenti di folklore in via Atenea, piazza Cavour e nella Valle dei Templi. Viva Agrigento, viva la sagra del Mandorlo in Fiore!